L'orologio fa cucù e nessuno dorme più E la pimpa corre e va in campagna o in città E di certo scoprirà qualche nuova novità Prendimi se ci riesci! Tu scappa se ci riesci! Prendimi! Zitta! Salute Emilia, c'è una lettera per me Dove? È per l'elefante di Dova, io... Sono raffreddata e... Vuoi che gliela consegni io? Eh, vi faresti un favore L'indirizzo è... Lo conosco! Ci vado subito! Ehi, aspetta! Ma... Qual è l'aereo che sa andare in Africa? Quella gialla! Grazie! Questo rosa... Questo verde... Eccolo! In Africa, presto! Per... Favore! Come fai a trovare la strada giusta per l'Africa? La indica il sole! Eccolo là! Andate un po' avanti, alla terza nuvoletta girate a sinistra Vi aspetterò là A sinistra! Adesso andate dritti e poi... Il sole è sparito! E adesso? Proverò a continuare da solo Dove siamo? Non lo so Ma devo atterrare! Ho quasi finito la benzina! Hop! Questa non è l'Africa, vero? No! Beh, Polo! Volete un po' di benzina? Sì! Tante... Grazie! E l'Africa dov'è? Credo che sia di là O forse... È di qua Grazie lo stesso Laggiù c'è una città Chiediamo dove siamo A quella signora Siamo in Africa! Siamo in America, ragazzi! L'Africa è lontana! Ma lui è stanco Perché non vai con la nave? Ce n'è una che sta partendo Sa la strada La guida la bussola Ci vado! La bussola è bravissima! Ciao! Via per est, sud-est Africa Si scende! Ciao, bella! Cosa ci fai qui? Devo consegnare questa lettera all'elefante A di là, nella radura Grazie! Finalmente! Ciao, Dino! Ho una lettera per te! Io sono l'elefante Dario Dino è mio cugino Oh, no! Abita in India, lui! L'elefante indiano! È quello che cercavo di dirti! Devo andare in... In India ci vado io! Sono guarita! Stasera ti riposerai qui E domani torni a casa, va bene? Sì, prima mi mangio una banana però Bentornata Tu che sai tutto Dove abitano gli elefanti? In Africa e in India E sai come si chiama l'elefante africano? No Si chiama Dario E quello indiano Indovina? Ci provo Carletto? Carletto? No! Si chiama Dino E la bimba E la bimba correva In campagna o in città Viaggerai Viaggerai Il grande mondo tondo Girerai E con lei Tornerai A raccontare Quello che vedrai Poi la luna torna su E la bimba fa Cucù Qua Cucù Per T T No Port Qui T T